Le tue mani sono nuvole, nuvole bianche oramai invisibili. Le tue mani sono ciliegie rosse ed aspre che sporcano e dolcificano indelebili. Camminano sopra di me come rose e spine che galleggiano sulla marea. Pungi e fuggi via dai miei seni per tornare a ristorarli con caldo sole. Sei come una marea che brucia come neve e asciuga come deserto. Cade la luna dentro una pozza d'acqua. Sono una statua, soltanto una statua di sale che aspetta te per essere distrutto.